Quell'altro, si può un whisky, ma se lo so. Oh, whisky adesso... Un po' di Coca-Cola, dai. Dei piccoli whisky, non lo so. Però... Sì, dobbiamo... Sono scopollato. Cioè, io non ti ho sentito. Sì, è a metterci su Facebook immediatamente. Finché non sono taggato. Dai, mi stanno taggare che è un po' di stiamo male cos'era. Avanti così ci arriviamo, però... Allora, stecchito. Ah, però... Non sei te, non sei te. Non sto causando se non lo tengo, veramente. Ah, vabbè così. Vabbè, allora... Stavate stecchito, spero.